Ciao! Ciao! Ehi! Ciao mio caro amico di Milaventure! No, no, Tigrotto, non dicevo a te, dicevo a Sonic! Dietro di te! Guarda che ci sta salutando! Ciao, Sonic! Sonic è un pazzo sgravato 3D, fantastico! Guarda lì, che vuole darci il 5! E lo sai perché vuole darci il 5, Tigrotto? Perché siamo nella Lucky Block 3D! Ehm, vabbè, ma allora è un'incredibile, è un invito incredibile! E questo io pensavo che volevi solamente fare una Lucky Block così! E invece no, c'è Sonic il Supersonico Esatto, bellissimo E poi anche qui c'è lo shop del Sonic il Riccio Che ti vende tipo il Sonic Laser Solo 99,99 euro Eh sì, magari li paghi tu quelli Eh, no, no Cosa sta succedendo lì? Ehi, sta succedendo qualcosa di strano Qualcuno sta già attivando i Lucky Block senza il nostro permesso Ehi, ma non dove è? Oh, guarda, c'è un Sonic C'è un Sonic che sta attivando i Lucky Block di Sonic È una cosa pazzesca Dobbiamo ucciderlo ragazzi Dobbiamo farlo fuori Andiamo, attacchiamolo A morte Sonic Ah, no, ho sponato degli altri Sonic È pieno di Sonic No, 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 ok, no, scappa Scappa, scappa, di grotto, scappa Oh, cacchio, oh, cacchio Che cosa ho in mano? Ho una trasfera Ci sono i bimbi Sonic Aiuto i bimbi Sonic super veloci Aiuto Capì, sono responato Ascoltami bene Ma che cavolo è successo? Cos'è questa roba? È uscito un zubi fantasma Oddio, è stranissimo questa cosa Ascoltami Abbiamo il timer che conta le nostre morti Forse dobbiamo cercare Di Ma Perché c'è scritto just Naka? Ah, ma quindi c'è Naka nel server? Naka? Lo vedo Naka, dove sei? Naka? Se ci sei Naka? Molla un urlo Naka Ehi, ma che cacchio Oh, guarda quel Sonic Guarda quel Sonic Guarda un Sonic diamantato che sta spawnando roba Aspetta Tira fuori Naka Da nato Sonic Aspetta Gabi Uso la pistola Ragazzi, ragazzi Fermi Sono io Sono solo io Fermi Non mi puntate il fucile Ah, ma cos'è? Cioè, sei mangiato Naka? Sonic sei mangiato Naka, sei là dentro Non rispondi Naka Ma no, ma sono io Ma guardatemi Ma sto saltando Sono io Ecco a voi Ma sei diventato Sonic Ma com'è questo potere? Mi stai corrompendo con delle monete di diamante Sonicose Belle Ma no, ma non ti sto corrompendo Ma assolutamente No, no, no Ma com'è possibile che sei diventato Sonic? Eh, ma lo sai Ma io sono un mago Sono un stregone Un computeristico Sai, queste robe E il suo potere Naka Naka È bravissimo Eh, vabbè Allora, a questo punto ragazzi Dato che siamo qui Nella tavola quadrata di Minecraft Io propongo una sfida All'ultimo cubo All'ultima morte Ognuno scelga il proprio Lucky Block Beh, tu l'hai già scelto È già un bordello qua Vabbè Io sceglierò quello Con la mia faccia di Cubix Di Rubix E l'altro di Tigrotis E ci sfideremo Ok E muori di più Ha perso Eh, ma non male Eh, questa è già partita Dai, andiamo avanti Vai, Tigrotto Io potrei già ucciderti Eh, però per stavolta Ti lascio indire Dai, dai Sai che l'altra volta Hai vinto tu Quindi devo partire Con un certo vantaggio Eh, vabbè Ok Allora Dammi il piccozzo nozzo Ragazzi Adesso qui Nel Lucky Block Di Sonic Guardate con la skin di Sonic Ma quanto bella è Sta skin di Sonic Tigrotto ha già trovato Mi ha fatto laggare Mi sta laggando Eh, ha spawnato una strega Guarda Tigrotto Che sta praticamente Distruggendo Dei poveri villager Che crudeltà Ma che crudeltà Vediamo quanto è buona La mia buona stella Da 1 a 200 Ah, no Cavolo, è pieno di cavalli zombie Ma i cavalli zombie Lo sappiamo tutti Che fanno tanto paura Ma sono anche molto buoni E poi a cavallo donato Non si guarda in bocca Mai Cosa stai facendo Qua Tigrotto? Tieni Regalo Ah, mio giovane amico Oh, cavolo Che cosa sta succedendo? Ah No, che è stato ucciso Da un creeper Ha maledetto il mondo Aspetta Ti ripulisco un attimo Qui il posto Da questi cavalli Eh, vabbè Occhio a non prendere me Poveri cavalli Poveri cavalli Ah, poi se me ne sbaglio Ti prendo Eh, ma non devi Però per forza Ma se io sparo Il Sonic centrale Cosa succede? Ma proviamo Proviamo a sparare È un Sonic antiproiettile Va bene Eh, vabbè Vabbè Allora Oh, c'è un Sonic Bob Un Sonic Bob La peggior razza di Sonic I Sonic Bob Sono tremendi Dammi una mano contro Sto Sonic Bob Tigrotto E perché dovrei? D'altronde siamo contro No Eh, se dici così Voglio dire Uh Ho trovato un piccone diamante Mi sa mai sparito Oh, una chest Chest che ti riced Finalmente un'armatura Che potrò difendermi Dai Sonic Bob Se anche tu odi Sonic Bob Difenditi Prendendo un'armatura Eh, vabbè Guarda nel ponte di Tigrotto Figrotto Che stai diventando Macciullato No, non fa ridere, ok? A me un pochettino, dai Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Cacchio Dannozione Un'incudine mi è caduta in testa E ho saltato la minestra Sonic Guarda Sonic spara dal naso Velocissimo Eh, ma il mio superpotere Spara dal naso Eh, sì Nacca bacca Vabbè Andiamo avanti Andiamo avanti Che qui Guarda quanti stupidi zombie Infabulas Infamis Eh, quello col fucile a pompa Ma il fucile a pompa Ma io ti mollo veramente Una brutta parola Non c'ha il friendly Carrica E' tornato giorno caliente Oh, che tocca la mia faccia di cubo Alata Mmm I like the giorno Ragazzi, la cosa più bella È il giorno Uh, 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 uh Puzione Questo è il totem di Sonic Che sancisce Che questo è il cubo più fortunato E quello era Tigrotto Sì Una colata di lava Arancione Va bene Va bene Va bene Vediamo qualcos'altro c'è Oh Oh Diamantozzo piccozzo pazzo E guarda lui Il bandito Tigrotto Che vuole rubarmi La fortuna Vuole rubarmi la fortuna Ah, sì Ah, sì Non me la rubi La fortuna Mamma mia Guarda la fortuna Mamma mia Spacco tutto Eh, vabbè Dai, allora Apriamo altri blocchi Chissà che succede una boiata Sì Ti ha rubato il diamante Mamma mia Mamma mia Tigrotto Aspetta che uso la mia Ballsoulsphere Guarda Che cos'è? Eh, questo è un potere Magico della Ballswall Non so cosa faccia Guarda Me la sono messa in testa Cosa sono? Oh Sei diventato Il re dei gabbiani Sì Questo è il potere Over 9000 Che Vegeta Vede sempre Con i suoi occhialini Oh Cosa c'è? Ho una testa Un hackerifero ho trovato Tra un po' avrò abbastanza soldi Per comprarmi un potere Supersonico Quindi continuiamo così Oh no Oh no Vedo strano Ah Dammi la mano con questi ragni Tigrotto Magico cotto Ok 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 Però adesso sono morto Anche poco Devo dire Quindi io sono Abbastanza Happy No Guarda Guarda Che ha sfruttato Ha sfruttato la mia debolezza Il mio piccolo handicap Per uccidermi alle spalle Eh, mi spiace Gabby Provi troppe Poche morti Vabbè Vado un attimo anche A controllare Guarda Non venire da me Non venire da me però Eh Io mi disparo Ecco Vabbè Tutti cattivi qua Cioè Non posso neanche guardare Guardare ma non toccare Era la mia regola Scusa La vendetta E sarà tremenda Ma ti volevo portare un dono Però adesso Una bomba atomica Non so io Cosa vuoi portarmi tu Mamma mia È tutto a zozzo È tutto a zozzo Fammi vero Ah beh Allora Se sono questi Li accetto ben volentieri Eh ma che un po' di questi Sai perché Ah no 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 Non ci manchere nulla Eh sì Eh sì Eh sì I suoi figli I suoi figli I suoi dannati figli Che li vado ad abortire subito Mamma mia Mamma mia Mamma mia Qua non sta succedendo il bordale macello un mezzo cuore fermo ma io vi odio tutti vabbè ragazzi capi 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 ascolta ho trovato delle uova incredibili andiamolo a testarle hai fatto uscire dei sonic no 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 guarda seguimi magari uscirà qualcosa di molto divertente magari uccidiamo un attimino questi qui poi vai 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 porta porta il tuo tirannismo porta che si ranno uovo tirano ecco qua uovo di ragno no vabbè ha preso talmente paura che è cascato ero mini ghast sono stra buoni mini ghast sì ma non finisce qui ho anche altre cose guardate esempio c'è questo qui allora si chiama super mutante super califano sì mi ha lasciato in mutande sto super mutante mi ha sparato ma se mi segui di nuovo ce n'è ancora un altro da testare aspetta io ho trovato anche una testa di sonic guarda sono sonic anch'io ero sonic guardami qua pera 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 sono un sonicissimo allora vediamo se cosa posso comprarmi ho 23 monete potrei comprarmi una mela d'oro ma io voglio risparmiarle per il nether blaster o il sonic laser naca se trovi altri monete bianni a darmele per favore ma bene ma che voglio comprarmi sonic blaster ho trovato un mega lucky block e questo cos'è o o o o fortunato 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 complimenti sono i coins sono i coins sono i coins villager villager a per 21 sono i coin mi da uno spazio in diamante ma prego ma si sharpness 48 a c'hai provato vecchio slimerino tanti fiori oh sto avendo attenzione guarda lì super crepo tra poco no no che cosa hai detto di mia madre hai fatto un buco in pancia hai visto guarda guarda un buco in pancia un buco in pancia hai aperta fammi provare a sparare come si è permesso ma non fu ma vabbè è successo un casino è successo un casino ragazzi ed è questo che succede ad offendere tigrotto si ma adesso come mangio voglio mangiare le mie crocchette non posso apri la bocca ma questo è un cane scusami ecco io gli ho fatto mangiare un po di cereali al gusto di piombo o c'è la strega la vecchia la vecchia potessi applausi ascoltami io conosco bene se ti andrebbero di lavorare per uccidere il cattivissimo sonic no sai allora fai una cosa fai nemmeno quella mancia dai ok ok facciamo una cosa di grotto dammi tutti i tuoi soldi dammi 64 monete che andiamo a prenderci il sonic blaster colui no lo sta già comprando lui uccidiamolo prima che lo prenda ecco perfetto e l'ho comprato infatti guarda qui nooo ridammelo e vi distruggo anche la shop così non potete poter comprare lo guarda aspetta ti faccio il buco prendere la testa adesso da canna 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 tieni prendi i soldi prendi i soldi dammi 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 scolta vai prendi ci ha rubato il mercato in fiera ci ha rubato il mercato in fiera il sonic blaster sonic io sono innocente io sono innocente no famiglia ecco veloce allora aspetta si l'ho preso l'ho preso ho preso un sonic blaster e le batterie fammi provare bene ma non provare su di me però su di lui ecco vedi funziona eeeh sonic laser oh oh aveva droppato ah gli ho rubato l'arma ho precisato del blaster prova a tirarlo prova a tirare un non su di me però va beh funziona beh l'importante ma ce l'ho anch'io adesso me la pagherete basta cosa sta diventando eeeh sta finendo in un bagno di sangue ordine eeeh ordine signori signori sono geni scottini e questo è uno dei borghi più belli d'Italia allora ascoltatemi adesso facciamo i seri perchè qua ci vuole democrazia siamo un paese democratico e allora ascoltatemi bene dobbiamo assolutamente gestire la nostra battaglia in modo omogenea quindi ora tutti e tre ok tutti contro mi è venuto attacco di coppia chi arriva attenzione attenzione a 20 morti a pezzo ok va bene va bene va benissimo eeeh tutti contro Naka tutti contro Sonic no no tutti contro Tigrotto sarà il più veloce a morire Sonic è il più veloce sarà anche il più veloce a morire eh no eh no eh no eh so ovvio mi dico che si PLACATI TIGROTTO no e niente placcati Tigrotto questo è un hatchet che ho imparato dal buon vecchio Master Schiaffo eh quello ci si rompe il magico eh si eh si Naka sta morello che bello e anche io mannaggia me allora la situazione diciamo è la migliore per noi Gabby perchè lui ha 12 morti arriva 20 e vinciamo noi allora adesso ci alleiamo oppure che facciamo gli facciamo aprire un po' di lucky block dai apri un po' di lucky block e va bene ma non mi dovete uccidere però guarda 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 vado vado full full lucky block vado full porca trota cosa ho fatto in quel cacchio di mondo apriamoli tutti no no ragazzi facciamo una cosa non ammazziamoci più apriamo i lucky block finchè non moriamo in continuazione questa è il trucco ok la vuoi diciamo fare un po' più fear esatto apriamoli all'infinito un Sonic gigante è uscito un Sonic gigante no pavere l'hai visto c'è un Sonic gigante ho visto c'è un Super Sonic e lì non c'è altro nulla io quello è molto strano distruggete il Sonic gigante distruggete il Sonic gigante prima che sia troppo tardi e ci conquisti il cubo ecco wow bello vai vai a fare un viaggio un saluto ma niente ti dovevo ammazzare si ma non dovete per forza farlo contro di me che anche ti grotto che potete uscire anche voi a undici morti e io ormai sono tutto diamantato col cavolo che mi ammazzate eh ma si si quasi puoi anche tu morire e vai però sei come sei vero ma dai io sono Sonic io posso portare tante cose belle non dovete massaccheriamo questo Sonic questo Sonic parla e non mi piace manca solamente una Marte e allora va Marte eeeeee signore questo è uno dei Sonic più belli d'Italia LEVELINE Sì